Oh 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 oh, c'è l'abbè un tipo di qui, c'è l'abbè un tipo di qui, per vederli dei dai uomini. Oh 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 oh, dacci un saluto, di guadagli, dacci un saluto, dacci un saluto, dacci un saluto. Oh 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 oh, chiedi un saluto, dacci un saluto. Gluadda! Mediamira cazzo! A me Mattia! A me Mattia! Siamo venuti qui, siamo venuti qui, per vedere i segnali guai! Siamo venuti qui, siamo venuti qui, per vedere i segnali guai! Siamo venuti qui, per vedere i segnali guai! Comegui lui libero un santo per dialoghia! A me Mattia! Victor! Morganlla! Daniel! Gli su sole! A me Mattia si può Siamo venuti fin qui, per vedere il segnale dei cuori. Siamo venuti fin qui, per vedere il segnale dei cuori. Siamo venuti fin qui, per vedere il segnale dei cuori.